La nella pampa misteriosa, mentre risuona la baiana della nevosa cordigliera, si indecurtiva milonghera la cavalcata dei predoni. O zingano dalla triatrice appassionata, come sai baciarla giù a capo cabana. Bella nonolù, dimmelo tu, che t'ha dato quello che possiedi tu. O oh, tangolita di Santa Fe, la febbre fo, danzare fo, un tango che ti dà lo spasimo. Sotto la mantiglia, dietro le narghile, tra cactus, pagode, Tour Eiffel, Plaza de Toros, nel suolo dove il colonizzatore è andato a piantare la patria bandiera con fondo di nacchere, maracas e rivoluzione messicana col sombrero. Un bel momento, il caffè con pan scompare e il tango rioplatense vive la sua epoca più felice. Testi, creatività, orchestre, interpreti, scuole diverse, ricerca, una congiunzione irripetibile. Per esempio nel ritmo è invalsa una nuova maniera di marcare gli accenti musicali. Le otto clome. Ai miei tempi si diceva un colonizzato. E dice, una congiunzione. Per esempio nel ritmo è invalsa una nuova maniera di marcare gli accenti musicali, le otto clome della battuta che prima si scadivano in modo regolare, ora invece si marcano tre più tre più due, la somma dà sempre otto, però la dinamica è cambiata totalmente. Finché per uno scherzo del destino e contro le leggi dell'entropia, agli albori del terzo millennio, riciccia il caffè con pan. Al massimo della sua virulenza. Questo succede nella versione informatica, digitale e elettronica del tango di Gardel Le Pera, anno 35, 1935, con una cabeza, entrato nella colonna sonora di moltissimi film. In questo tango, Café con Pan si erge a protagonista assoluto, neanche fosse il primo tema della quinta di Beethoven. È così marcato da soffocare la sublime melodia, che mai non aveva. Todo mi crea por una cabeza, todas las locuras, su boca que besa. Y basta, si ci metete anche voi, diamo la protezione.